5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, destra 4 in subito, sinistra 4 più, in, destra 4 più, 70 sinistri, alla stradina sinistra 3 più, scivola, in, destra 4 meno, corta vai, 20, destra 3 più, corta, in, sinistra 3, gira lunga, in, destra 3 meno, chiude e gira lunga, 30, sinistra 4 meno, 50 sinistri, destra 4, attento, attento, chiude 3 all'albero secco, in subito, sinistra 3 più, 80 sinistri sconnessi, salta, in, sinistra 3 più, lunga, apre, tieni, 50, stai a sinistra, ritarda, destra 3 più, più, tieni, 50, occhio qui, destra 4 più, lunga, lunga, apre, diventa 5, 70, destra 4 più, in, attento, sinistra 3 meno, per, attento, destra 3 meno, scivola, e sinistra 5 lunga, 70, sinistra 4 più, 30, anticipa, sinistra 3 più, tieni, 30, destra 5, in, sinistra 4 più, e, destra 4 meno, no, in, attento, sinistra 4 meno, sconnessa, in, ritarda, stai a sinistra, destra 3 lunga, gira, chiude al cipresso, e salta, occhio eh, sinistra 5, 30, sinistra 3, tieni, in, destra 4 più, tieni, in, destra 4 più, 50, sinistra 3 più, corta, in, subito, attento, inversione, destra, in, subito, sinistra 3 lunga, bravo, 20, attento, destra 2, in, subito, inversione, sinistra, attento a sinistra, attento a sinistra, destra 5, e, sinistra 4 più, e, destra 5, tieni, 30, destra, in, subito, all'albero, giro, destra 4 meno, e, destra 3 più, occhio, 70, anticipa a sinistra 3 più, 50, al cipresso, destra 3, e, sinistra 3 più, e, destra 3 più, più, 50, non esagerare, sinistra 3, corta, 80, stai a sinistro, dosso, in, destra 3 più, lunga, gira, in, sinistra 3 lunga, chiude e gira, più, 3 lunga, chiude e gira, in, destra 3, diventa 4 lunga, lunga, in, sinistra 3 più, in, destra 4, in, subito, attento, sinistra 3 stretta, e, destra 5, 50, anticipa a sinistra 3 più, 30, occhio, destra 4 più, più, 50, stai largo, destra 3 più, attento, attento, chiude il cipresso, 50, destra 4, 50, alla pianta, sinistra 5, in, subito, attento, sinistra 3 più, in, subito, destra 4 sul dosso, e, destra 4, e, sinistra 3 più, più, sconnessa, 70 destri, in, subito, sinistra 3 meno, in, attento, destra 2 più, 2 più, in, subito, sinistra 3 più, lunga, per, destra 3 più, più, lunga, gira, chiude, sul fine prova, in, sinistra 3 più, 50.